Una fresca mattina di primavera, il bosco colorato si risvegliò, avvolto da una luce dorata che filtrava tra gli alberi più antichi. Gli uccelli cantavano melodie serene e una leggera brezza faceva danzare le foglie, come piccole onde verdi. Zibù passeggiava con passo tranquillo lungo un sentiero ricoperto di muschio, quando udì un debole lamento provenire da un cespuglio di felci. Avvicinandosi con delicatezza, trovò un piccolo cagnolino dal morbido pelo color miele, con lunghe orecchie e grandi occhi pieni di tristezza. Attorno al collo portava un vecchio collare azzurro decorato da una piccola stella d'argento, ormai consumata dal tempo. Il cucciolo osservava ogni direzione con speranza, ma sembrava non riconoscere nulla del bosco che lo circondava. Zibù comprese subito che si era perduto e decise di accompagnarlo nella ricerca della strada di casa. Mentre iniziavano il cammino, una leggera folata di vento fece oscillare la medaglietta a forma di stella, che brillò per un istante come se volesse indicare una direzione ancora tutta da scoprire. Seguendo il sentiero indicato dalla luce della piccola medaglietta, Zibù e il cagnolino attraversarono prati ricoperti di margherite, ruscelli dalle acque cristalline e boschetti profumati di lavanda selvatica. Ogni luogo sembrava custodire un piccolo indizio, ma nessuno conduceva davvero verso la casa del cucciolo. Le impronte che comparivano sulla terra sparivano poco dopo tra l'erba alta, mentre il profumo portato dal vento cambiava continuamente direzione. Durante il viaggio incontrarono scoiattoli intenti a raccogliere noccioline, cerbiatti che giocavano vicino a un laghetto e una famiglia di ricci che costruiva un morbido rifugio tra le foglie. Tutti sembravano riconoscere il collare con la stella, ma nessuno riusciva a ricordare da quale parte provenisse quel piccolo cane. Nonostante la fatica, Zibù continuò il viaggio con pazienza. Osservò ogni dettaglio del bosco. Poco prima del tramonto, la medaglietta iniziò a brillare più intensamente, riflettendo una sottile scia luminosa che si perdeva verso una parte della foresta, dove nessun sentiero sembrava esistere. La sottile luce condusse Zibù davanti a una gigantesca quercia dalle radici possenti, così antica che il suo tronco sembrava custodire ricordi di tutto il bosco. Dietro quelle radici compariva un piccolo passaggio nascosto che nessuno avrebbe potuto notare durante una normale passeggiata. Il sentiero era ricoperto da minuscoli fiori azzurri che si aprivano soltanto al calare della sera. Camminando lentamente, Zibù arrivò in una valle segreta dove l'aria profumava di miele e di erba fresca. Al centro della radura si trovava una vecchia fontana di pietra, sulla quale era inciso lo stesso simbolo della stella presente sul collare del cucciolo. Intorno alla fontana comparivano numerose impronte di cani grandi e piccoli, ma nessun animale era visibile. All'improvviso una lieve brezza fece vibrare l'acqua della fontana e il riflesso della medaglietta trasformò le superfici in uno specchio luminoso che mostrava un sentiero completamente diverso da quello reale, come se la strada giusta potesse essere vista soltanto con il cuore colmo di fiducia. Seguendo il sentiero riflesso nello specchio d'acqua, Zibù e il piccolo cane attraversarono un bosco silenzioso dove ogni albero sembrava custodire una luce nascosta tra i rami. Più avanzavano, più il collare emanava un bagliore caldo e rassicurante. A un tratto comparve un vecchio ponte di legno, sospeso sopra un ruscello dalle acque trasparenti. Alcune assi erano consumate dal tempo e il passaggio sembrava fragile, ma Zibù avanzò con calma, incoraggiato dalla serenità del cucciolo, che ormai camminava con passo sicuro. Dall'altra parte del ponte il bosco cambiò completamente aspetto. Grandi querce proteggevano una radura illuminata da centinaia di lucciole, che volavano lentamente formando piccole costellazioni nell'aria.
In fondo alla radura apparvero finalmente alcune sagome che osservavano attentamente l'arrivo dei due viaggiatori. Erano cani di ogni età e dimensione, tutti con lo stesso simbolo della stella inciso sul collare. Nei loro occhi brillavano sollievo, affetto e una gioia silenziosa che riempiva l'intero bosco di una luce ancora più intensa. Piccolo Cagnolino corse verso la sua famiglia con felicità, la felicità di chi aveva finalmente ritrovato il luogo al quale apparteneva. Tutti gli altri cani si strinsero attorno a lui con affetto, mentre le lucciole continuarono a disegnare cerchi luminosi sopra la radura, come se festeggiassero quel tanto atteso ritorno. Zibù osservò la scena con un sorriso pieno di soddisfazione, comprendendo che nessun viaggio è davvero inutile quando nasce dal desiderio di aiutare qualcuno. Prima che il sole scomparisse dietro le montagne, il cucciolo lasciò davanti a Zibù la piccola medaglietta a forma di stella che aveva portato al collo durante l'avventura. Da quel giorno quella stella rimase appesa a un vecchio ramo nel bosco colorato. Ogni volta che un animale si smarriva o aveva bisogno di aiuto, la medaglietta iniziava a brillare dolcemente, indicando a Zibù la direzione da seguire. Così il piccolo camaleonte continuò a percorrere i sentieri del bosco, con il cuore colmo di gentilezza, ricordando che il dono più prezioso è accompagnare qualcuno finché ritrova la strada verso casa. La strada verso casa non si trova soltanto seguendo un sentiero, ma anche grazie alla gentilezza di chi decide di fermarsi e aiutare gli altri. Un piccolo gesto di bontà può illuminare il cammino di qualcuno e trasformare un incontro casuale in un'amicizia che dura per sempre. E buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.